nooo cosa fa schifo? e perchè potevi aspettare che l'evento inizia? questa è la preparazione dell'evento non ha capito niente chi? chi non ha capito niente? giovanni what? è iniziato ma che cacchio? si what? è iniziato va un po' male lì ehi ma questo sei tu ciao Bart Bart non deve dare dire cosa c'è guarda sta cosa succede guarda cosa c'è qua guarda la figata assurda va Bart 3, 2, 1 bomba e mo? 0, 0, 0 e mo? Bart Bart vai qua Bart what? what? che figata nooo no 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 è la nebbia ooooo brate scherzi oddio ecco dove si vota oppure c'è anche l'infinity blade guarda tutti qua tutti qua tutti a spaccare qua c'è ma guarda quante persone votano la pistola a tamburo anch'io la voto davvero non è la sai compensa una persona che piccola l'infinity blade e zero che piccola gli aerei ahah ii ai hai non serve un po male nessuno piccola gli aerei si the wind ibrido ristratta muro ma poi io voglio andare a vedere tipo qui che c'è no niente c'è lo screen io non ho capito che senso c'è a piccolare sta cosa abbandonare la partita ora è un crimine guarda quanti voglio la pistola al tamburo guarda si sta per spaccare la pistola al tamburo guarda si la rimette la pistola al tamburo guarda qua guarda è tutta rotta sta avvenendo nel senco pensa così ci ha messo la parda della cavola a passere vero viva cagliara si quello di lynx quello di lynx ah mo se n'è andato oh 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 eccola si guarda dov'è guarda quanti player che figo preparati la mappa oddio il vulcano oh oh uuuuh guarda il vulcano è vulcano oh oh oddio melata ora ma colpisce i corso corso verrà distrutta no corso incorporating la Pinnacoli no, l'ultimo sprint a Pinnacoli Ok Guarda, no, Pinnacoli No, Pinnacoli no No, no No No, ho preso piccolo Sì, ho preso piccolo, non ci credo Di piccolo Nessuno se ne frega No, no, no No, Pinnacoli Cavolo No No, no, ma perché All'altra è una meteora Quale è distrutta No Screen a manetta qua No, no Pinnacoli Ok, hai ripreso la partita No, Pinnacoli Io voglio andare a vedere la reccia Adesso vedevo la reccia Tu dove vai? Pinnacoli Dove hai Pinnacoli? Ah, un po' male Dici a me No, Pinnacoli Ti ha appena svegliato Stai venendo Quanto l'ho Ah, un po' male Eh, ma mica Non ho distrutto qualcuno Eh Pinnacoli No, Pinnacoli No Ed ecco così che si rivederà La settimana No Ma quel vulcano Ma quel vulcano Lo uccido Io vado ad abbassare il vulcano Comunque Picco non è completamente distrutta È un po' danneggiata No Non è distrutta Il castello Io lo vedo Strano Non ha colpito il castello Ha colpito il lato È diverso Sì, calma Ma no No, noi non ci calminiamo Ho capito C'è ma Ma no Non è che mi devi Dipartire Ah, ora vi posso dire La verità Lo sai che stavo Clippando tutto E mo c'ho il video Di questa cosa Però non lo pubblico Cioè me lo tengo Non me lo puoi mandare uno Basta che io Mi sbaglio Non ha Ma è però di tutta la partita Comunque Sì Se capisco come si fa mandare Comunque io ho fatto l'ultimo screen a Pinnacoli Cioè pure il video Cioè non so come si manda No C'è scritto Il video Condividi Cioè non ho fatto l'ultimo screen a Pinnacoli